Dopo due giorni e due notti di scomparsa sono stati ritrovati questa mattina, poco prima delle 7.30, Nicola Surbinati e Emanuele Pucci, due sedicenni compagni di classe all'Iceo Marconi di Pesaro che mercoledì non si sono presentati a scuola rendendosi irreperibili e gettando nel panico due famiglie che nella giornata di ieri hanno reso pubblica la scomparsa in un tamtam via social innescato dalla protezione civile di Pesaro che aveva anche diramato l'identikit fisico e dell'abbigliamento di Nicola Surbinati. È scattata la denuncia ai carabinieri che hanno avviato le ricerche anche alla luce di un eloquente biglietto lasciato da Nicola con scritto non ci sentiremo per un po'. Proprio la protezione civile di Pesaro questa mattina alle 8.20 ha annunciato via Facebook il ritrovamento dei due adolescenti e il ricongiungimento alle rispettive famiglie. Quella di Nicola, residente in zona celletta, quella di Emanuele in via Lubiana a pochi passi dalla chiesa di Santa Croce. I carabinieri avevano allargato le ricerche anche a Macerata dove è emerso ieri pomeriggio un collegamento telematico dei due liceali alla piattaforma della scuola ma poi i due ragazzi sono stati ritrovati questa mattina grazie alla chiamata di un cittadino al 112 che li ha visti alla stazione degli autobus di Fano e li ha riconosciuti. I due sono stati trovati in buone condizioni di salute facendo uscire da un incubo due famiglie alle quali spetterà ora comprendere le ragioni di questo gesto. Enorme il sospiro di sollievo anche a scuola. Noi ieri abbiamo avuto questa informazione dai carabinieri sono venuti direttamente in sede a informarci della scomparsa dei due ragazzi è chiaro che prevarsi immediatamente la preoccupazione. La preoccupazione per loro ovviamente in primis e anche per la famiglia. Poi stamattina fortunatamente dai si è risolta la vicenda abbiamo tirato un sospiro di sollievo siamo veramente felici di questo ma nel contempo siamo anche preoccupati che la cosa non si ripeta perché questa è veramente una bravata di cui se ne può fare a meno.